Problema di connessione Io tra l'altro Iniziamo? Io tra l'altro A me mi si è buggato il gioco Che palle Ma vuol dire nessun altro ha questo problema qua? Nel playstation store che mi appare sotto Oddio Ce l'hai ancora? Sì Va via sai Ma è che il primo Vammono a prendere Dio Cristo che botta Dio Cristo che botta Ho sentito dietro di me Io stavo girando Sono andato in mezzo agli alberi Ho detto no No Oh qualcuno piglia la mia scia Ecco perché C'è Tyrion dietro di te Non io Ok ora tu sei tu No non più Tu no Ti mi chiamo Eh no Ma quando vi dice il distacco Vi dice da quello davanti Eh dal primo Ah dal primo Dal primo non quello davanti No invece quando sei il primo ti dice il distacco del secondo Del secondo grazie Lo so quello eh Non sa male Ah perché voleva capire quanto sono il distacco da cose Porco di Dio Ovvia vai E buon salve a tutti voi Che è successo? Dio maiale Tutti e tre lì Tutti e tre lì Dai raga Capitiamo tutti la scia Andiamo via quel figli buonadonna Io c'ho il quinto davanti Nooo E gira troppo Te l'ho detto io Dai stiamo andando Stiamo andando veloci Molto veloci Sì è buono però non devo Volare però Troppo veloci Oddio Addio Addio Tu non puoi capire che cosa ho visto io Ho visto un flash Ho visto letteralmente un flash Nel tuo colore Nel tuo nome Passarmi A cento Ma neanche A cinquemila chilometri orari Eh ma porca puttana Proprio ora Eccoli Ah va a franculo vai Potevo arrivare al primo Sto migliorando Sto migliorando Zero punti Non va bene Anche io Nella foga del momento Ho perso la chiamata Ma sei un bestemmio contro Zeus Guarda Perché Dio è troppo povero No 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 Io quella cosa Grazie a tutti